Sto registrando Sto registrando Bellissimo Ci stiamo divertendo moltissimo Esatto, poi andremo dietro Anche perché siamo in set a dedicare la bellezza Guarda un po' gli ospiti Grandi ospite A sorpresa Non ci crede nessuno Guardate chi era l'ospite E arriva un certo Marcello Attenzione Dici minuti Dici di guardare Marcello Bici, levati Oh, è il palanuoto Bici Sorridi Un sito maledetto Che il ragazzo Che mi ha fatto Cosa mi dici? Cosa mi dici? Stai divertendo? E Ho appena iniziato da Terazzino Ho mangiato una pizza Che era una cosa così Che schifo A te, come era la tua pizza? È arrivato in Oralga No, e non mi hanno fatto neanche lo sconto Guarda un po' Bubu con quella maglia verde Sembri proprio Salvini Ecco, allora ci stiamo Salvini Salvini, ok, bravo Salvini dei cinesi Non gli stanno sui cazzo di negri Ma i cinesi Tipo Pici Ti sta simpatico Pici Anche... Esatto Bravo Pici Ciao Dinta Guardate quante persone Come si E' una cosa Detta E' una cosa E' una cosa A E' una cosa Rizzi Sì Ciao E' una cosa Ciao E' una cosa Y' una cosa E' una cosa Un'altra cosa Abbiamo Intim lista non mi ci sta piccino in inquadratore ho le prove non si azzarderanno perché li sto inquadrando arriva bruce, attenzione ma il cazzo si fa a zoomare bruce, un saluto per il pubblico un saluto bruce matti, un saluto per il pubblico sono là dietro è tutto